Azzurra, ambrosatissima, ti amo e tu lo sai, sono i raggi del sol, ma mi chiedo come fai, come è bello sognare, a prestare dove stai, abbracciato te. Vediamo la Mantua. È la prima volta che venite qui a Termoli? Sì, è la prima volta, e diciamo che è un bel posto. Il mare come l'avete trovato? La spiaggia? Bello, bello, accogliente, magari un po' il tempo che ci ha un po' rovinato la giornata, però è una bella storia Pensate di tornare in futuro? Sì, sì, sicuramente Non sono di Termoli, sono di Palata È il primo giorno che viene al mare qui? Sì, questo è il primo giorno, ho trovato un bellissimo mare, una bella giornata fortunatamente Niente, la spiaggia non è pulitissima, però diciamo che si sta bene Il primo bagno è già fatto? Sì, sì, già fatto Com'era l'acqua? Abbastanza fredda Ti aspettavi di trovare più gente? Sì, sì, perché è una giornata del genere, però c'è gente È un giorno di mare? Sì, sì Faccio il bagno? Metà Che vuol dire metà? Fino a qui, troppo fredda Era fredda l'acqua? Sì, vabbè Il primo giorno è bello, quindi domani sarà un mese Quindi ti tratterrai anche? No, no, stasera torniamo, la settimana prossima Torniamo indietro La spiaggia è pulita oppure la settimana? L'anno scorso è andata un po' meglio È la prima volta che vi viene al mare oppure sei già venuto? No, sono un giorno, un'altra volta Provo a fare il bagno, fino a un mese fa E l'acqua è abbastanza fredda E oggi come hai trovato la spiaggia? Oggi è abbastanza un po' più... Il popolo lo sa dell'altro giorno che sono venuto E... Da dove vieni? Da dove vieni? C'erciaggio E Termoli la conoscevi? Sì, sì Quindi sei già venuta in altre occasioni Sì E hai trovato gente? Eh, oggi è un po' giovedì Allora che ci stava molta gente Che è in questo tempo Non permetteva E questa è la prima giornata di mare Che fate? Seguro E la seconda Come avete trovato la spiaggia? È una schifezza, sinceramente Sì, rispetto allo stesso anno No, molto peggio E gente ce n'è Ma veramente quest'anno abbiamo anticipato A venire a mare Di solito veniamo a metà giugno Quindi diciamo che la gente C'è, come sempre Il bagno l'avete fatto? Ieri era buona l'anno Oggi è abbastanza fredda Ciao, primo giorno di mare Sì Come hai trovato la spiaggia? Eh, la spiaggia Poco affollata Però si sta bene E hai fatto anche il bagno Sì, sì L'acqua ha preso È stata la prima cosa che abbiamo fatto Però se ti ci abitui neanche tanto Sei di Termoli o...? No, no, siamo di vicino Benevento Ed è la prima volta che venite qui al mare? No, no, no Siamo già venuti qui anche gli altri anni È il primo giorno che scende qui? Sì, il primo giorno Di dove rire? Ripalarla Però, da rispetto allo scorso anno Come accelare la spiaggia? Abbastanza più preparata E la gente? C'è tanta gente? E pure... Ma, oddio È un vero testo Forse in questo tempo E fa bene No? Siamo andati a gente in Sardegna Sardegna è molto più bello il mare Qua c'è più vento E c'è poca gente E un po' lato più Però fa meno meno Sì La spiaggia è sporca È sporca In sostanza sporca Il bagno l'hai fatto? Ho fatto il bagno E l'acqua è amabile Non è molto Non si sta male È un po' molto freddo Ma proprio... I ragazzi ce n'erano? Quasi pronti No, pochissimi Solo qualche amica Non è che non è buona Questa manica Non è che è Questa manica